un minuto anzi come ancora un minuto e oltre le 8 allora su due minuti c'è scritto ma dai beh resta in aria e resto in aria due minuti a riuscirci però oppure mi vado a mettere sulla montagna questa qua vedi che armi a me se vanno a dosso di me cazzo va lilla già che si mamma mia 50 secondi che cazzo ha disattivato tutto mi posso avvicinare mi posso avvicinare arrivo metto su sto montagnetta qua ve l'avvicino ve l'avvicino a 30 secondi vabbè fermo qua anzi vediamo se c'è questo qua no no è questo tocchiamo il coso assistiamo quanto manca 7 6 5 4 3 2 1 1 si è rotto ah no sei più vicino e che cazzo sto succede oi odio odio fermo qua fermo qua what si sta aprendo vada ma Cazzo è un cannone Sfattacolza Ma il sole era così vicino anche prima No No si è portato via la gente Uno sta laggando Guarda quello No non ti devi buttare No no mi ci avvicino solo Cazzo Potevo sparo un missile Ti immagino un tipo da dietro Ti dà una picconata come su un minecraft Oh Oh un'altra volta No Oh Madonna quanta cazza la gente però Ah Sta scrivania Che figata No La spada No no Il rampino La tattica Sono tutte le robe che hanno tolto Oh l'aereo La drum gun Sono tutte le robe che hanno tolto Non dimmi che le rimettono Non mi dire che viene fuori qualcosa d'assurdo e lo rimettono tutto Ti giuro Ti giuro Se lo rimettono io ritorno su fortnite ti giuro Ovviamente scherzo però Guarda quello col cespuglio guarda quello col cespuglio No c'è qualcosa che non quadra qua Togli vita Togli vita Aspetta vai a picchiare quelli con la drum gun Sì ma dalla drum gun mi interessa di più Anche se la mitraglietta tattica La drum gun fa più forte Ah ma tipo si consuma forse No Si sta rompendo Si sta rompendo Vai io lo so colpendo una mazza perché C'è troppa gente vicino Salta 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 Guarda No non mi dire che facendo così Li portiamo in gioco st'arma Spero che si Se la riportiamo in gioco è OP come cosa Questo qua è tipo un evento come si può dire Dunque sento battatissimo Io sono tipo come battiti cardiaci Si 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 sta spaccando ma non perché la stiamo No si Nessuno se le sta cagando le altre Tutte qui Tutti la drum gun Ma anche io voglio la drum gun C'è la usavo un botto prima Fai Vieni fuori bella vieni fuori C'è però tutti devono picconare Se no non c'è senso Tutti Eh vabbè Tutti qua stiamo Io sai cosa fai Oh È lei No No Oh No No È sparita Cosa Non sono io eh Si è alzato da solo Ah forse tipo l'epica ha messo delle scelte Che tipo tu devi rompere E devi scegliere l'arma che vuoi Tutti sono andati solo drum gun Tutti sono andati solo drum gun Per me hanno rimesso lo drum gun L'hanno rimessa Oh il vulcano Oddio Qua non è successo niente qua sotto Quanto cazzo Quanto cazzo stiamo andando in alto Oh Se premix che succede Tipo vai giù Niente Nulla proprio Cioè mi posso solo muovere Il volo Ma non posso premere alto Oh Oh Corso commercio Esploso L'altro è pinnacoli L'altro è pinnacoli Che io sappia Non mi laggare ora Telefono Mi incazzo di brutto È lei è pinnacoli Oddio No No picco Picco? No Poco prima di picco Poco prima di picco Un'altra Guarda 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 No è pinnacoli È pinnacoli È pinnacoli Ne sono tre Pinnacoli Pinnacoli Oddio No No Va ora qua sarà morto E tipo gli è venuto un infarto E sta infartando Sicuro Mamma E sposa pinnacoli Guarda cosa Sponde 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 Si è chiusa Tutto a posto Ok si riprende Vai a pinnac Vai a pinnac È ovvio che vado là Sponde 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 Sponde